In questo video attraversiamo le frasi comuni di tutti i giorni in italiano. Please remember to check out our channel membership. We have exciting perks for you. You must arrive on time. Devi arrivare puntualmente. Devi arrivare puntualmente. Devi arrivare puntualmente. We can help you with the move. Possiamo aiutarti con il trasloco. Possiamo aiutarti con il trasloco. Possiamo aiutarti con il trasloco. I want to travel to Italy. Voglio viaggiare in Italia. Voglio viaggiare in Italia. Voglio viaggiare in Italia. You always say interesting things. I'm very happy to see you. Sono molto contento di vederti. Sono molto contento di vederti. Sono molto contento di vederti. Siamo una famiglia felice. Siamo una famiglia felice. Siamo una famiglia felice. Viviamo in una piccola città Do you know my brother? Conosci mio fratello? Conosci mio fratello? I sleep very well at night. Dormo molto bene la notte. Dormo molto bene la notte. Dormo molto bene la notte. Will you come to the party with me? Vieni alla festa con me? Vieni alla festa con me? Vieni alla festa con me? I'm staying home tonight. Rimango a casa stasera. Rimango a casa stasera. Rimango a casa stasera. I always lose my keys. Perdo sempre le chiavi. Do you understand what I'm saying? Capisci quello che sto dicendo? Capisci quello che sto dicendo? Capisci quello che sto dicendo? I'm tired today. Sono stanco oggi. Sono stanco oggi. Sono stanco oggi. Sono stanco oggi. Giorno a casa stasera velena. Bevono una tazza di tè ogni sera. Bevono una tazza di tè ogni sera. Let's make a cake for the party. Facciamo una torta per la festa. Facciamo una torta per la festa. Facciamo una torta per la festa. Do you eat pasta every day? Mangi la pasta ogni giorno? Mangi la pasta ogni giorno? Mangi la pasta ogni giorno? I want a pizza for dinner. Voglio una pizza per cena. Voglio una pizza per cena. Let's see a film at the cinema. Vediamo un film al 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 cinema. E'erroi. Vediamo un film. Grazie.